Sì, la sto mollando, sta andando, sta andando, non vieni. Bella! Imberiale, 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 fa l'andare. Sto schianciando, sto schianciando, sto schianciando, a posto, giocati. Sembra con calma. Come guarda, te muore non ci puì? ecco l'arriva calmo, calmo, gira un po' di mulinella un po' di grigio, fa l'angare vai piano piano, tiralo su, piano piano Ancora è potentissima. Alza questa canna, che banché è questa canna dritta. Figlia c'è l'altra, Pepe. Lascia stare, non ce ne frego. Stai accanto. Ci sta andando di larga. Lascia stare. Scusate voi. Ma girate. Eccola che arriva, Pepe. Eccola qua, vai. Calma, ancora non va. Non ti preoccupare che sta arrivando. La città è in più. Buon appetito! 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 a donna rosso che andrà rilasciato bello pichu bella bestia, questa 40 kg non la farà di più 15 pichini 15 pichini dai prego vado tu 12 pichini 16 pichini 15 pichini bello tozzi Non so se ancora forza andare in Non lo facciamo, te lo segui Allora Vieni la bestia Vieni la bestia Ma che cosa? Attenza E poi mi partito Questa è la buccia che io ero pronta No, no Basta fermaci Dai per, dai calmi Aspetta, non ci sono pure Mi ha fatto il bagno Sì, pure in mezzo Poi con 40 gradi che ha acceso Ah proprio Maledetto a lui Ah grazie Ma è così E c'è tutto Tu dici Guarda la bella e Maria Lozza Col fresco Col fresco Bello E a me mi tocca qua Il vitello Guarda la bella Guarda la bella Guarda la bella Guarda la bella Che pagasso C'è, già l'avevo pensato A me la chiediamo in belletta dai, non c'è qui è ziccato vado, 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 vado stava fino alla piccola che è mano Vai, vai, velocemente Questo è bello, questo è bello, vediamo quanto pesa, 28, 28, non è neanche regolamentare, fammi una bella Siamo online, abbiamo pesato, è 28 kg, quindi è sotto la misura consentita, perché consentito è 30 kg Ora lo stiamo facendo riprendere, lo devo riprendere anche io un po', è alto, è alto Poi, ragazzo, mi ha fatto divertire tanto, ciao, metti la soda Andate, è stato bello, c'è stato un 40 kg, c'è un pesce in misura, ragazzi Siamo abbastanza morto, ragazzi, in mezzo giù, vediamo tutto Una bella imperiata E' andata così la giornata, al prossimo, ciao Salute ragazzi, che ci seguono con aspetto, ciao ciao Ciao